Di sulla Pania. Dai faggi del Piglionico che fuma di carbonaie, tremola di brezze, o gigantesca Pania, ti vedo apparir nel mattin schietto e tranquillo. E senza indugio, a saziar l'ardente desio della tua cima, per te salgo nell'impervio cammino arduo di ronchi, che il piè m'addoglia e il petto m'affatica. Il desio frena, che dal seme rompe come stridere d'aquila o di falco in vista al covo, e giunta al fin la cima esulto di vittoria e maraviglio l'immenso spazio che nel sol dai giochi dell'Appennin cerulei si stende fino all'aggiù dove azzurreggia il mare, e dolce gli occhi me posar nel verde di castagneti patrio suolo, o in quello versiliese pallido d'olivi, or vagheggiando limpidi meandri di fiumi, ora liete ombre, ora foschi antri, or paeselli o casolari taciti, ora sentieri tortuosamente erti per colli, ed or tra frondeggiante di valli amenità lunghe vie bianche. Ma in quegli aspetti di serena pace m'indugio breve, che mi svian da essi con forte invito i montagnosi massi che di qui si dilungano. Gran possa grigia, oscura o ferrigna, irta di ponte, dentate, corsa da scoscesi anfratti, cupa di forre, asperrima di rupi, una terrigena ansia di cielo che in remoto evo dislagò convulsa. Ora di ciò che veggo altro non curo, o sorelle Alpi, fuor che voi, d'amore vi circonfondo, l'anima nutrendo di vostra forza perché nuovo torni all'opera dell'arte e la mia vita rivolga con tenacità più salda ad alti segni dove pura luce, come sui vostri picchi, alba, sorrida.